Ciao raga e benvenuti in questo orribile video. Ragazzi miei, oggi dovrei fare lo squishy a burro perché io sono povera, non tengo perché io devo avere ancora la partita, quindi oggi devo fare questo burro squishy che sta andando virale, quindi quando avrò i soldi lo andrò a comprare. E poi si deve vedere come si dovrà fare, quindi io vi saluto, dovrei fare un attimo quelle cose, io farò ora la parte 2, quindi non vi dovreste muovere, ritorniamo subito. Aspetto 3 anni. Mamma mia raga, ci metto almeno 3 anni, quindi aspettate sta cacchio di parte 2, non ci fate caso alla bestemmia che ho detto, ma io ci metto qua 3 anni, quindi ci vediamo fra poco. Sono una pazza sclerata. Ragazzi, comunque ci vediamo alla parte 2, ciao!